Lei che faccia la danza dell'occhio Gigi Guarda che cade l'occhio Cade Dai Come ha messo questa roba? No, ti do questo No, no, altro Non resta fermo nell'altro Se lo tocchi parte... Il piede è partito però si saluta Su Sta pensando allo specchio Dai, si saluta prima Guarda che sta giocando sullo specchio Non sto fermo, non sto forse Bella a tutti e ben ritrovati Susarini, saluta Ciao, tanti ben ritrovati Stavo litigando un attimo con lo specchio Ecco, mi giro ancora Vabbè, fa niente Oggi, essendo ad Halloween Ci stiamo preparando Come si può notare Al fatidico giorno del trucco Anche se lei non ne ha bisogno Però va bene Ma veramente Ma anche te non ne hai bisogno Perché tu sembri un alieno Io sono un pochettino bianca Cosa c'entra l'alieno con Halloween Eh, fa l'alieno fa... Cioè nel senso l'alieno Vabbè, hai capito cosa ti voglio dire Sì, guarda che capelli che ho qua Eh, vabbè Hai preso nei Almi Per Halloween Questi qui sono passi per Halloween Perché voglio fare l'elettro... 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 L'elettrodonna Non fai ridere Che stai dicendo? Sì, vabbè Cioè dovevamo fare il trucco di Halloween Ma eh, boh Sto parlando di tutt'altro Eh, voglio fare l'elettrodonna... Eh, la donna... Eh... Che ha perso la storia E che fai gnegni? Gnegnegni Gnegnegni Tu puzi Non ti lavi? Giti fusilli Dai, iniziamo a fare sto video Vai che... Vabbò, non lo so Stiamo andando su altri discorsi Sì, vabbè Alla fine siamo noi Perché se siamo pazzi Cosa c'entra pazzi? Siamo strani Pazzici Si chiama strana coppia Si chiama strana coppia Non si chiama pazza coppia Ci sono però pazza coppia Vabbè Detto ciò Vai con la intro Ok, iniziamo a fare il trucco Io inizio col bianco Eh vabbè In precedenza Mi sono preparato Di fantastici occhi Che carini Guarda Li ho fatti con amore Belli però No Ho fatto bravo Ho fatto bravo Metti a fuoco Più o meno Il mezzo sembra senato Ma non è senato È un colore giallo Ragazzi Anch'io l'ho detto Guarda Sembra che ce l'ha sempre Come si è iniziato Sto iniziando Sto iniziando Era bianco Si Che cosa? Che cosa? Quello lì ti serve? Ecco Così si tocca Bello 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Oh Che cosa? Oh Che cosa? Checchiamo Checchiamo Come? Sudri Um Grazie a tutti. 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 Quando ti dicono fai ballare l'occhio. Visto? Io so far ballare l'occhio. Tu non hai gli occhi come i miei. I miei sono più belli. Io ne ho quattro. Guarda che cade l'occhio. Guarda che cade l'occhio. E dopo questo siamo pronti a fare l'oggetto scherzetto. Sì, ma io non esco perché mi vergogno, non vado a chiedere le caramelline. No, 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 no. No, no, no. giro mi sono divertito anche se non mi so toccare. No, l'hai fatto bene invece, mi piace, sotto l'occhio fa un po' così. Ci stava se facevi le gocciate rosse? No, ci stava se facevo la bocca sopra le labbra e facevo le labbra niente. No, no, va bene, mi piace, mi piace, ci piace, ci piace commentatelo e dite qual è il trucco più bello tra il suo e il mio. Quindi iscrivetevi nei commenti il video che vi è piaciuto di più, speriamo vi siate divertiti. Scrivetelo nei commenti e se non siete ancora iscritti e volete far parte della community dei strani in tutti i sensi, iscrivetevi, attivate la campanellina, lasciate un bel pollicino verso l'occhio che non sta fermo, stai su e ci vediamo alla prossima con una nuova avventura. Un saluto e un abbraccio. Un abbraccio da Fefe e Coccolo. Un abbraccio da Fefe e Coccolo strano con l'occhio che cade, guardate il tac. Fa ballare l'occhio. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Non cade. Non cade. E no, ha fatto, uh, bellissimo. Ha caduto. Però è bello perché c'era l'effetto come se avessi l'occhio che scendeva.